Male di vivere Ove il sole non tramonta e il grigiore si assopisce non l'eterna via feconda ma orsù l'anima stordisce Eretto il simbolo di croce innanzi un sogno maledetto E' il castigo più feroce che la realtà ha inflitto Come un fiore in novembre appassisce ciclicamente Così il cuore nelle ombre cede al danno prontamente Nell'essenza ivi detraente il suo nome è stato scritto Al suo genere è indifferente Chi di male è orsù afflitto Grazie a tutti Grazie a tutti